Niente da fare, la salvezza diretta è svanita, l'Acragas per provare a centrare l'obiettivo dovrà ora passare dai play-out. La sentenza l'ha emessa la gara di ieri pomeriggio, ultima di campionato, finita a reti bianche. 1-0-0 che ha condannato i biancazzurri e premiato l'avversario di turno, il Monopoli, che ha festeggiato la permanenza in Lega Pro. Squadra agrigentina in campo con assenze di peso come quelle degli squalificati Palmieri e Pezzella, oltre all'acciaccato attaccante Klaric, che hanno costretto il tecnico di Napoli ad alcune scelte obbligate. In campo Bramati, ma le sue condizioni non erano al meglio. Posta in palio dunque altissima per entrambe le formazioni, così i 22 in campo sono apparsi inizialmente bloccati per via della inevitabile tensione legata al risultato, tanto che nei primi 10 minuti si è visto poco o nulla. A rompere il ghiaccio ci ha pensato il direttore di gara quando al 10° ha indicato il dischetto per una spinta di Riggio ai danni di un avanti del Monopoli, ma dagli 11 metri Genchi ha timbrato la traversa. Nulla di fatto e sospiro di sollievo nell'ambiente bianco-azzurro. L'Acragas è tornata in partita e ha provato a fare bottino pieno prima con Coppola, ma il suo gol è stato annullato per fuorigioco, e poi con Cocuzza che ha sciupato a porta spalancata. Alla fine lo sconforto, serviranno i play-out. Gli uomini di Napoli se la dovranno vedere con il Murphy. E sono sicuro che il nostro sogno lotteremo fino alla fine per realizzarlo. Per vincere c'è bisogno di far gol. Oggi abbiamo fatto, secondo il mio punto di vista, molto umile, abbiamo fatto un gran calcio. Abbiamo giocato dall'inizio con il 99 Levego, che secondo me ha fatto una partita strepitosa, ma voglio complimentarmi con tutti i ragazzi perché non era facile giocare al di là dell'aspetto di fronte che avevamo il Monopoli, che si giocava anche loro la salvezza, ma a livello mentale la mia squadra è una squadra giovane, certe emozioni, preparare la partita in una certa maniera è sempre difficile. Io faccio complimenti a loro perché ho visto una squadra che gioca a calcio. Nella trasferta in terra pugliese 4 irriducibili, e oggi la società li ringrazia. Il gruppetto presente ieri allo stadio Veneziani, nonostante la distanza, ha dimostrato ancora una volta, si legge nella nota diffusa dal club, grande attaccamento verso i colori della squadra biancoazzurra, applaudendo i giocatori a fine partita.